Pauline Ducru età 27 anni e non è poi così diversa dalla maggior parte dei giovani imprenditori di questi tempi. Dopo il college, ha rimbalzato un sacco di lavori dopo una serie di stage ed è arrivata al punto in cui era pronta a lanciare la propria attività, trascorrendo così 2 anni a rimetterla in piedi. Poi è stata accolta con i venti improvvisi e forti della pandemia. C'è da dire che la maggior parte degli imprenditori non ha il background familiare di Pauline Ducru. Nata e cresciuta a Monaco, la Ducru è una nipote di Grace Kelly tramite sua madre, la principessa Stephanie di Monaco. Membro della famiglia reale monegasca, suo zio è il monarca regnante, il principe Alberto II di Monaco, ed è sedicesima nella discendenza per il trono. A ogni evento del principato, la rampolla monegasca conquista i riflettori, per la sua bellezza, ereditata dalla mamma ma anche per il suo savoir-faire. Ma anche per la radiosità regalatale dall'amore. Pauline Ducru e Maxime Giaccardi sono innamorati da morire e non perdono occasione per dimostrarlo. La figlia 27enne di Stephanie di Monaco e il fidanzato oramai storico, hanno presenziato al tradizionale gala di beneficenza monegasco Amber Lounge. L'amore è allo stato puro. Tanti, tantissimi baci, sguardi d'amore e dolcezze. Favolosa, alla moda e super innamorata. Questo è il ritratto di Pauline Ducru. Al gala organizzato ogni anno a margine del Grand Prix di Monaco, in cui ricordiamo che la grande assente è stata Charlene Whitstock, Pauline è stata la protagonista indiscussa. E noi adesso vi sveliamo il motivo di cotanta energia positiva e lucentezza. Leggi anche. Non è detto che sia vero, l'avvocato di Piera Maggio, dovrebbero vergognarsi. Pauline Ducru è bella da matti, grazie alla sua meravigliosa mamma Stephanie, a cui somiglia sempre ogni giorno di più. Ha anche un look mozzafiato, in questa occasione rappresentato da un tailleur di seta giallo oro. Poi l'amore della sua vita al suo fianco, il suo adorato Maxime. Erano conoscenti da tantissimi anni e dopo una grande amicizia, è scoppiato l'amore.